Buongiorno a tutti, oggi pezzo da collezione anni 30, macchina da scrivere prodotta dalla SIM, Società Industriale Meccanica, SIM 40, direttamente dagli anni 30. Allora, la SIM era una delle diverse aziende che provò a competere contro la più famosa e grande azienda Olivetti, e si vocifera anche che questo modello sia stato una riproduzione o qualcosa di simile di altri modelli di altre marche britanniche o tedesche. Sempre la SIM aveva degli stabilimenti sia a Torino che a Magliano Alpi e produceva anche macchine portatili con il marchio Montana. Allora, vediamo meglio le specifiche tecniche. La tastiera è di 44-46 tasti disponibili appunto su 4 file con layout AZERTY o QWERTY a seconda del modello. Ci sono dei tasti di ritorno, carrello, e ci sono anche il tasto libero margini, poi 2 tasti maiuscoli e più tasto blocco maiuscola. L'interlinea ha 3 posizioni selezionabili e è assente l'incolonnatore. La carrozzeria è una lamiera metallica e il colore si vendeva o nero lucido o verde oliva. In questo caso appunto come potete vedere è verde oliva. Le dimensioni sono 34 cm x 34 all'altezza 15 cm. Il nastro è un bicolore con levetta di regolazione sul lato destro, e mentre l'inversione del nastro è manuale tramite piloni laterali appunto. Spostando il carrello a destra si può visibilmente vedere e si può trovare il numero di matricola, che in questi casi lo troviamo, eccolo qui. Un'ultima curiosità: alcuni modelli della SIM 40 venivano anche commercializzati con nomi alternativi, appunto come abbiamo detto Montana, Astoria, Balilla o Patria. Con questo vi saluto, con questa splendida macchina che ci ricorda agli anni 30, ci ritorna agli anni 30, vi saluto e ci vediamo alla prossima.